Siamo al Maestrini, tutto è in regola, c'ho la valletta, buongiorno, ciao, come ti chiami? Filiberta, Filiberta, Filiberta della famiglia Savoia, donna baffuta, sempre piaciuta, allora Ma te sei da Flintstone? Sì, te da che sei vestito? Te ti devono vestire da banda, coi ladri che hai rubato, coi polli che hai rubato, ti devono vestire da banda passotti a te A Giorgio mi portavo via, mi portavo via Giorgio, allora questa è la nostra bidini Laura, la bidini Laura senza fare i nomi E il sindaco d'Aestrini? Io sono il sindaco d'Aestrini, lo conoscerò L'avrà visto, allora, visto che tu Massimiliano sei il capo di Flintstone, che cosa è successo qui al Maestrini? Abbiamo organizzato una festa di carnevale come tutti gli anni e ci siamo per partecipare ai vestiti tutti Perché non è che il carnevale lo fanno solo i ragazzi in discoteca, voglio dire Ci fanno noi, vengono a parlare da noi C'è pirata, c'è il gatto, guarda Minni e Topolino Minni e Topolino, Topolino ci hanno orecchio ammosciato però Voi c'è la fidanzata, eh? Sì, è certo Era mi top, eh? C'è la fidanzata di più, quindi ce l'ha accoppiato Esatto, Minni e Topolino È il primo topo gay della storia No, no, calma, calma, sta sbagliando Ha detto gli piace la topa Si è fatto 80, 80, 90 topini Sì Allora, raccontaci oltre al mascherale Quanto ci avete messo a mascherare? Vieni, vieni Oggi pomeriggio Il merito più grande va alle nostre educatrici Elena e Martina Perché i vestiti hanno fatto Martina, vieni qua Che io, tra l'altro, non ero alla tua festa di laurea Quindi ti faccio i miei auguri Ciao ragazzi Allora, voi da che siete vestiti? Si vede Da semafro Ah, da semafro? Eh, dai No, no, io scusa Io da che sono vestiti? Hai vinto un bonus per la struttura Ah Cioè? Non sapevi da che... Spero di averne bisogno il più tardi possibile Ma vengo volentieri perché so come li tenete Quindi il bisboccio Sì, ora se si fa un po' di musica poi un piccolo rinfresco La gara della maschera più bella La gara della maschera più bella con la votazione Con la giuria Con la giuria di premio che vince la maschera più bella Ma certo, sono il sindaco Perché lei è convinta che io sia il sindaco Ma noi, poi ti voteremo se tu ti proponi No, guarda, di liste ce neanche trovi È vero O perché non è il sindaco? Sì, si scherzano Lo conoscerò Sì, sì In effetti T'avevo scambiato per Valeria Marini Posso proporre una cosa? Di fare a te il giudice per la maschera più bella? Va bene Io sarò il giudice della maschera più bella Fate un balletto e fatevi vedere Secondo te Qual è la maschera più bella? Quella di Ugo Quella di Ugo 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 Eccolo Vieni In effetti Venga qua Ugo In effetti Non va tutto È molto contro A Uga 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 venga qua Uuuuh Mi commuovo Diciara qualcosa alla televisione Guarda lì Sono cose che Che è venuta la voce normale Rimangono Rimangono Stappate nella testa Per anni e anni Sono cose troppo belle Oddio Vincitore del carnevale Vincitore del carnevale Ugo Grazie Grazie Ora ci torni a casa Allora chi sono questi? Sono i bambini di Faltona Sono i bambini di Faltona Comune di Talla Che sono venuti a trovare Gli anziani Bravi bambini Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti